Il territorio di Lodine è un territorio molto ricco da un punto di vista storico, archeologico, soprattutto qua a Soroeni, è assolutamente da visitare. Ci sono diversi reperti e la ragione è che era in una posizione dominante, una posizione con un'ottima visuale, quindi strategicamente importante, per questo si è costruito così tanto. Il bello è che c'è una fusione fra non solo prenuragico ma anche nuragico e anche romano, quindi un insieme di periodi storici coesistenti assolutamente da non perdere. Vedi, Soroeni domina proprio tutta la vallata qui. Ti avevo detto una posizione strategica importante, soprattutto 800-700 a.C. I romani avevano scelto proprio questa posizione su un villaggio preesistente, perché ti ho detto c'è prenuragico, nuragico e romano insieme. E questa è proprio, sorge su un villaggio di capanne che erano state fatte utilizzando questi grossi massi di granito che vedi, così come la fortificazione romana che è stata costruita con questi blocchi di granito giganteschi che sono serviti a reggere la struttura. Andiamo su così faccio... Sì, andiamo su e ti qualche faccio vedere il ripresa. panorama. Anna, aspetta, ti do... così inizi a filmare, ti do la camera. Allora, andiamo sul punto più in alto. Che vista. Guarda anche qua. Vedi, qua c'è tutto il territorio da destra, Lodine, Ah, quello è Lodine. quello è Lodine, con dietro Gavoi naturalmente, e poi Gavoi. andando verso sinistra c'è tutto il Gennargentu sul fondo, questa che vedi è Fonni, Fonni. e adesso sta inquadrando, lo vedi, il Monte Spada dove ci sono le piste innevate, dove si può andare a sciare, perché in Sardegna Ah, si scia. si scia anche, sì. E poi questo è il Gennargentu. Gennargentu si unisce, vedi qua a Termine, si unisce con il Supramonte, Sì. e si intravede lì sul fondo, lo vedi laggiù in fondo c'è Supramonte. il tacco di Monte San Giovanni. Perfetto.